guarda Raul viene a vedere anche questo sta facendo un fiore lo vedi sembrava morta e invece sta facendo un fiore lo vedo mano lo vedo e non so se sei più brava fortunato più testarda ma lo vedo è un bel fiore un'altra pianta secca aggrappata alla vita che non vuole andarsene dal tuo giardino io non so esattamente perché una pianta morta decida di fiorire ancora qui nel tuo giardino e non so esattamente perché ogni cosa sfiorita decida di non morire qui nel tuo giardino ma tu centri qualcosa direi più di qualcosa direi molto moltissimo direi amore mio